Lisa delle Blackpink sta cucinando, è partito il conto alla rovescia. Mentre tutti sono presi a criticarla per aver avuto 4 nomination ai VMAs, diventando così l'artista K-pop con più nomine in queste premiazioni, Bangkok si riempie di questi enormi cartelloni che riportano scritto Hello Sawadika, che sarebbe il ciao al femminile. Nella sua bio c'era questo sito che poi è crashato, ma adesso è di nuovo up, dove appare un conto alla rovescia che scadrà il 24 agosto. Il sito è di Sony Music, quindi significa due cose: o è qualcosa relativo al documentario Always La Lisa che è prodotto da loro, o, visto che la pubblicazione di Alter Ego era stata fatta da loro, un nuovo album. Così.